Stai bello, tesorio? Sì! Scappate! Correte nel bosco! Via! Non muoverti da qui! Sasha, scappa! No! No, Sasha! Sasha! No! Sasha! No! Guarda, sei morto. Peccato, Kovasky. Era meglio se restavi alla miniera. Volevano adassare in città. Certo che ne avevano di Roma. Non lo avranno messo loro. Cercare il carro. Provato? No, niente. Ehi! Dov'è il papì? C'è sfuggito. Pensaci tu, Godwin. Non lasciamo testimoni. Certo che non sanno neanche cos'è la riconoscenza. Dopo che li abbiamo prudenti per tanti anni, volevano andarsene senza neanche ringraziarci. Dove sei? È inutile che ti nascondi. Ehi, moccioso, mi senti? Non ci sono aperta, non andrà lontano. Non possiamo lasciarlo qui. Sì, dobbiamo trovarlo. Piccolo bastardo, dove sei? Dove ti sei nascosto? Vieni fuori! Dov'è? Eccolo! Ci hanno messo dieci anni a trovarlo. E non dieci minuti. Godwin, abbiamo trovato loro! Dai, vieni, andiamo via! Addio, Kowalski! Mamma! Mamma! Papà! Mamma! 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 Apri gli occhi! Guardami, ho paura di non lasciarmi solo. Ti prego, di qualcosa, ho paura. Papà! Papà! Papà, svegliati, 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 svegliati! Svegliati, papà, per favore. Svegliati, rispondimi. Pog Rio! Svegliati, rispondimi! Pog peu! Ma papà! Ma mamma! Ma! Ma i boilit! Svegliati, il viaggio e svegliati! Sono mapposti! Quoi? Ma? Ma. Ma? Grazie a tutti. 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 No, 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 no. Grazie a tutti. Grazie a tutti.